Sta vincendo James. Uno giallo! Lui giallo. Uno giallo! Sempre vinci tu, James. Eh? Stai sporcando le scarpe, eh? Dagliela a lui. Bravissimo! Ti fa il punto di... Palla gialla! Bravo! Bianca. Ora ci cazzo. E dove poi... Per esempio giallo è. Sempre giallo? Ai! Tocca a me. As- Gialla! Bravo! No, no, aspetta, errore. Dai, prendi, errore. torna indietro! Errore. Per bene, fai così. Tira forte! Bravo! Va bene, dai! Ora il Punto è tuo comunque! tocca a me. No, aspetta. Giallo! Ah, giallo. È giallo! Ah! Va bene! Hai fatto il punto! 6! Ah, tira tu! Ha vinto bianco. Va bene! 5 a 2! 5 bianco, signor. Punto bianco! Bianco 5. 5 per lui! Per giallo. Per il giallo! Ah! Sta vincendo James. Troppo! Ora vince lui. Devi mettere il ginocchio. Oh! No, no.